Né più mai toccherò le sacre sponde ove il mio corpo fanciulletto giacque, Zacinto mia, che te specchi nell'onde del greco mar, da cui vergine nacque Venere e fea quell'isole feconde col suo primo sorriso. Onde non tacque le tue limpide nubi e le tue fronde, l'inclito verso di colui che l'acque cantò fatali, e il diverso esilio da cui, bello di fama e di sventura, baciò la sua petrosa Itaca Ulisse. Tu non altro che il canto avrai del figlio, o materna mia terra. A noi prescrisse il fato il lacrimata sepoltura. Dedico questo a Renato che ama le isole del nostro Adriatico e ama la navigazione di piccolo o grande cabotaggio. È il 18 di ottobre del 2014.